Musica Bello ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di minecraft Oggi finalmente un nuovo episodio del cubo da stivico E' buon FAPTOR TERESA RAPTOR Quindi ragazzi in questo video ci vedete in partita ragazzi Bella Come sempre noi entriamo in cubes 15 Ci siamo siamo su cubes Tiarlooo 43 16 Un saluto Comunque Allora caro uomo io ho trovato una witch come stai te? Eh io bene Ma ti fai caso che ormai siamo sempre il rosso e tu il giallo Cioè siamo sempre i primi due ad entrare Esatto ormai è scritto Ormai uh che culo Siii uomo Nooo Nooo Non gli slime Io ho trovato il piccone Io gli slime Perché parliamo come degli idioti Porca puttana ogni volta Dicendo che Lilli è idiota? Nooo Io non mi permetterebbe anzi soprattutto Lilli Che è la mia youtuber preferita Lilli Lilli love you Anzi non sposare solo mia sposa anche Maria Portiamo avanti una relazione a te Che bella la morte la conosci Ho trovato una spada potentissima Mintia sei un bomber zio quale voglia meglio dire Mamma mia porco due frate si stai avanti No ho trovato la apple e la pen Che schifo No che schifo è quello C'è un hater che si è seduto ed è desponato No Marco ho trovato una cosa bellissima Cosa hai trovato frate ma? Non te lo dico Dai Ragazzi seguitelo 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 Grazie No Ho trovato un solco Cosa è combinato frate ho paura Non lo so Cosa stai Nooo Ma guarda che si riesce a star velocissimo frate Come? Eh sì perché vado dritto e esco subito Ah merda Adesso vengo a parlarti con l'ossidiana No non ci provare Minchia Uuuu Mg Marco fallo con qualcuno Minchia guardiamo No legno No legno L'ha preso? Si l'ha preso Marco ti giuro chi è quello in mezzo a me Dai andiamo a bardare la gente Dai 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 Andiamo a troll Dai trolliamo la gente sulle cube dai frate Vai Allora aspetta un attimo Prima vi faccio tutte le cose però aspetta Guarda io posso venire Tu hai l'ossidiana Si ragazzi non ci insultate proprio E' troppo da merda Vai io metto giù la regnatera e tu metti giù l'ossidiana No no ho sbagliato Non ho sbagliato ho messo l'ossidiana Non ho sbagliato No frate Dove? No ho sbagliato frate ho messo l'ossidiana sul punto di spawn Ok adesso lui spawna sopra il punto di spawn Non ne hai a bardare l'ossidiana? Eh si ne ho 11 Glielo ho coperto Glielo sto coprendo Siamo delle merda eh Marco glielo sto coprendo Non si è neanche accorto della mia presenza Mi rimanca un pezzo solo Nooo Qualcuno mi ha sc- Scusami E che hai la schinda No ho sbagliato ancora mettere il pezzo di ossidiana No ancora ancora Allora aiuto Marco ti stanno uccidendo eh No cosa? Sì No mi stanno uccidendo davvero? Sì No Sacchi di merda No si sono bardati dentro uomo mi chiamano Eh io non so con cosa ucciderli Ok lo killo lo killo lo killo lo killo lo già fai Ma il nero Ma gli hai parlato tutto quanto? Sì Ma manca un lato Ti prego uccidiamolo adesso Aspetta che c'ho il bianco No c'ho anche il nero da me No fratissi tutti da me sono Arrivo Aiuto aiuto Alp Sono morto Sono morto Li picco col piccone Li piccono Sono morto Sono morto C'è anche il bianco C'è anche il bianco C'è anche il bianco Uh Non l'ho ucciso No Mi ha ucciso Mi sono tutto il cazzo di dire sta frase Dio santo Comprensibile Guarda 16 Si parte Ma vaffanculo subito lo slime Io ho perso Io ho solo un cuore e ho l'hashish Ti conto Ma se mangio la mera al cu Mi si ferma No grande bomba Adesso non esci più lo sai Adesso basta Stai lì dentro per sempre Forever and Deva Sto uccidendo a pugni Grande No c'ho la faccia Spingi dall'isola Dai Oh black hole che top uomo Tecnica ossidiana aranatele Subito La attuiamo su tutti Cosa? Tecnica ossidiana Hai l'ossidiana? No però la voglio trovare Hai l'aranatele? No però la voglio Dai c'è uno qua Dai Dio Vai Ciao Marco Sono entrato? Si Oh Non ero io Oh che top Io ho cacciato il bianco Top Dai Dai che si entra Oh trovo subito il legno Che top No lo squid Ok grazie per il legno Squid così mi tolto le palle per tirarlo fuori Il golem Yee che bello Poi Oh c'è uno che si chiama Disgrif Tanto bel nome Però tiriamo fuori un attimino C'è Sara Marco l'ossidiana Troll Troll Si trolla Ah che top Però aspetta che devo uccidere un attimino degli stronzi di hater di merda Oh ma vuoi morire? Ma ti bardo lì dentro Oh finally Muoio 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 No eh Ossidiana Che top Ci mancano le ragnatele Marco Manca le ragnatele Dai che manca le ragnatele Buttiamo via sta cosa E poi Dobbiamo sperare bene Yes speriamoci dai Vediamo un attimino Ah gli mi ha sfondato un albero in faccia Ok io aspetta che ho trovato lo zombie quello con lo stronzo il Dovaskin Qualcosa del genere che da molto fastidio Come ti puoi mettere lo stronzo il Dovaskin? No No Ecco il destructo Mannagina Mannagina Allora Oh la le ho messo un po' di blaze nell'isola Car bruciolo Yeee Ecco son morto Yeee Oh ma quanto corri veloce zio Stai calmo stai calmo stai calmo Eh non so come si chiama il Dovaskin Si Non so come funzioni Non so cosa sia Non lo so Basta ucciderlo Ah ok figo Ma io sto trovando solo merda frate Non trovo un cazzo Neanch'io Non per dire però sto piccando una witch Io non posso scapparmi in giro Yeee L'urlo Sai che possono urlare i Giusto Daaa Ecco è l'urlo più famoso Non serve un cazzo L'unico arco figo è È il black hole L'unico arco figo Ah si ho anche quello Ce l'hai quello? Si Eh dammelo a me perché se tipo lo dai a un tuo amico è come passi in Vodafone C'è tipo Ah quindi me ne da un altro Sì sì bravo Braa Vedo che tu mi intuisce al volo Ehi se vieni tu da me io posso venire da te Ehi No c'è un bomber qua da me No e tutti i miei diamanti sono andati nel vuoto Nooo Siete youtuber sono vostro fan C'è come se Se dovesse chiederci Ah c'è Sì esatto E allora se lo siamo si allora Eh beh si Grande bomber Sei un bomber Sei un vero Tu sei il vero iscritto Lui è il vero primo iscritto della mia storia Ho trovato un super pot Sei un bomber C'è sto bomber qua rosso che continui a venire da me uomo Questo vuol dire solo una cosa Cercare delle aranatele Da me è per arrivato il blu Se trovi delle aranatele tanta tanta roba Pillar Gigantesco Dal rosso Perché ora vado a spaccarlo uomo Ma Si però non urlare eh Scusami mi sono preso bene Sai che Sai come sono fatto che Ogni tanto gli prendo bene un casino Se sei fatto punto Siamo fatti male Sono lunatico antipatico Una persona da evitare Sto distruggendo il rosso Sei un vero bomber Ok è morto il rosso ancora Sì Sì No Ok allora facciamo una roba del genere Tac Ok Sì Poi C'è qua il nero Che non è ancora stato colpito Ti peroni Ok Ah no il nero sei te Non ti avvicinare Marco ti amo No tranquillo non mi sto avvicinando No no Sei soltanto qua Dove? No Sono morto No Che coglione che sono Porco due Allora Mh Mh Allora ok c'è un blocco qua Potrei farmi qualcosina in diamantolo Ah io tier non voglio reagire a questa frase Ma perché ci ha chiesto team in chat quella? Sto rompendo il verde Eeeh Ah sto rompendo il verde Oh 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 Il verde Eeeh Il verde Tac tac Mi cibardo dentro E poi classica mossa Per cui noi spacchiamo i culi Sempre A tutti quanti I cazzo Cosa fa il giallo? Cosa vuoi dalla mia idea? Cosa sta facendo il giallo frate me? Sta venendo a trovarmi Ah no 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 Sara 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 Ok brava Sara Che top Ok tac Sta venendo a trovarti il giallo? Si ma ciao Tanto dopo lo vado a devastare io il giallo Frate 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 Lo vado a rompere io il giallo Perché mo' faccio fare il verde Il giallo Il giallo Perché Attenzione Cosa state facendo? Scream Ma come ti permetti? Ma come ti permetti Di fare screen? Ok Mici bardo Tac E tac E tac Uomo Saluta anche il viola Perché aveva fatto una bella bardo torta Quanto in ossidiana Però si era dimenticato di un buco E quindi dici Beh Vuoi che De Mark non trova Oh Lo elude E scappa Boom E boom Anche il viola Anche il viola Ma rimaniamo io te E il bombe E il bom fulmine Vuole fare screen con te Faglielo fare prima che lo uccido È l'arancione frate Prima di killarmi Ah lui sei già rassegnato che deve morire Sì Ah allora vieni Allora Dai Dai fai screen No mi sto uccidendo Un sacco di merda Un sacco di merda Mi ho ucciso Sei tu bom marco Io sono il verde frate Bumona Max Giammi Giammi Che spoiler che stanno facendo TR Ah eh sì Aia Aia Tan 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 Si c'è la green wacca cina arrivo raga Raga BAM BAM Non lo taglio questo Madonna mia che top la green wacca No Ficca Ti ricordo che io in pvp sono più forte di te Dove sei? No però il lag no Il lag no Ma quale lag marco? Se fai cagare te lo giuro Te lo giuro sei sparito per un certo momento Cazzo sei? Cadi? Cadi? Cadi Con un cuore poi No Cosa? Marco ho usato l'arco del teletrasporto e mi sono ritipato dentro il tuo nucleo Ma sono morto Si che top Sono morto per il soffocamento in un blocco Sei un grande Un pirletta sei altro che un grande Pirletta Quanto milanese è la parola pirletta Pirletta Sì Aia Minchia fulmine E' aggressivo dal tierlos eh Ti ha puntato Che puntatella? Che stagione è? Madonna Ma andate anche Marco Era bellissimo Marco uccidiamo tier Ma come ti permetti? Si dai Team con un fan contro tierless Dai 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 Che titolo clickbait Marco Non sai che le cubo sono solo clickbait No Non fare i punti come nelle cazzo di Bedwars eh Aia Aia Questo è un classico segnale di guerra uomo Io non so come prenderlo sinceramente Perché te la devi prendere con me? Io non sto facendo assolutamente nulla Sei una merda Ah io sono una merda? Si Cioè io che non ti sto nemmeno attaccando Io bravo ragazzo Quale io sono Dei brutti quartieri Esatto Uh cosa ho trovato? Uh cosa ho trovato? Dove sei Marco? Dove sono? Dove sono? Dove sono tier? Non lo so Marco Come non lo sai? Dai Ma te l'ho già detto dove sono Te l'ho detto mille volte dove mi trovo io tierless Cioè come faccio io a non spiegarti dove mi trovo in questo istante? Caro Andrea Dai uccidetemi bocci di merda Dove sei Andrea? Non esisto Ma dove? Guardalo Guardalo che c'ha l'arco già pronto per colpirmi Guardalo Dobbiamo fare un'altra battaglia come l'altra volta Dimmelo Dove cazzo sei finito? Come dove cazzo sono finito? Dove cazzo sei? Sono davanti a te Ti ho perso Andre Allora sei stupido se mi perdi però Sono davanti a te e ti ho detto Cristo sei Ma tu c'hai l'armatore inciantata? Cosa? No Ma non dir stronzate Ti vedo Marco dove sei? Ti vedo Marco non ti vedo Come fai a non vedermi? Giuro che non ti vedo Allora sei stupido però se non mi vedi eh Come ti permetti di darmi dello stupido Marco? Oh! Puttana! Come sei arrivato fin là? Shhh È una gara! È una gara! Questa gara? Via! It's a me, Icario No! Non l'hai detto davvero Yes Andre Andre mi sa che la vinco io questa gara però Sì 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 È andata È andata Non è andata in cazzo! No ho sbagliato l'arco Sì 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 Te la fai 9 3 Dov'è l'ultimo? È quello! Boom! Shit Shit Mi è venuta in mente troppo tardi che avevo il black hole Ah! L'avevi trovato all'inizio pure Sì Mi è venuta in mente la talla finissima Che top Quindi ragazzi per questo cubo è tutto il minacondo Spero che vi sia piaciuto e ringrazio Bontira Spero di aver partecipato e di aver perso Ragazzi noi ci vediamo in un prossimo video Da Marco è tutto Dal buon tiro è tutto iscritto anche al mio canale E soprattutto è fatto anche da buon tiro alla stella Bye!